Nel passato di tempo, mesi, ebbene sì, tu manchi, manchi come un venticello, quel venticello che necessita quando vi è troppo caldo, e manchi il respiro, manchi come quando sei arrivato, un fulmine che ha dato corrente alla mia mente, scosso il mio cuore, un nebbio improvvisa, per cui non si fa più casa al resto. Coprei tutto, portando la totale attenzione su di sé, come cadeva con te, pioggia che si mischiava tra quelle mie lacrime, prevenute ad emozioni di vita, quando mi percorrevano le tue gocce di pioggia, non si lavavano più via, poiché quella era la nostra monità emozionale, vento, per cui riuscivo a sentirmi leggera, nel farmi scivolare via, senza paura, nel timore, quei timori di osare respirare, e farsi travolgere dalla vita, sole, scansione dei giorni, della mia serenità, e consapevolezza emozionale, di lasciare aperto il cuore, e far venire fuori quella luce abbagliante e calorosa, proprio come il sole, luna che accompagnava pensieri e riflessioni, contorni per i miei sogni ideali, fatti di pura e con volgente semplicità. I miei occhi si chiudevano tra due sorrisi, un battito sereno e dolcemente lento di cilio, ed una bocca a chi ne alzava gli zigomi, scumando un pensiero felice tra labbra e venti. Ti conservo i ricordi come questi, anche se di ricordi non si può vivere, tu per me essenzialmente sei l'arcobaleno, sei uno dei colori senza il quale l'immense non può definirsi il blu. Grazie a tutti.